Dopo il grande successo del debutto al Teatro Palapartenope di Napoli, Loro di Napoli farà tappa al Teatro Giuffredi Battipaglia riunendo in scena, sabato 19 gennaio alle ore 21, la compagnia Attori Indipendenti, che darà corpo e anima all'adattamento teatrale del film di Vittorio De Sica, tratto dall'omonima raccolta di racconti di Giuseppe Marotta adattati per il cinema da Cesare Zavattini. Il testo è stato rielaborato da Maglio Santanelli per la regia di Nello Mascia e vede tra i protagonisti Cloris Brosca, Gigi Savoia, Gianni Ferreri, Rosaria De Cicco, Ciccio Merolla, Ciro Capano, Nello Mascia, Antonio Davino, Giancarlo Cosentino, Giovanni Mauriello, Massimo Masiello, Matteo Mauriello, Roberto Azzurro, Roberto Mascia e Rossella Amato. Le scene sono affidate a Raffaele Di Florio, mentre i costumi sono a cura di Annalisa Ciaramella. Le scene sono affidate a Raffaele Di Florio, mentre i costumi sono affidati a Raffaele di